Santificando così il tuo sacrificio offerto a te, oh Dio, padrone della vita e della morte, in unione col sacrificio del tuo figlio divino. O mercine santo, assunta alla gloria di Dio, consolatrice di ogni umana sofferenza, abbonora con la tua intercessione nel nostro figlio. A voi eroi caduti di tutte le guerre, il profumo delle nostre figliere, alla carezza del nostro ricordo. Chiediamo al Signore nel nome del suo figlio Gesù Cristo che viverebbe nei secoli dei secoli. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è tu a te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne.